Calcio scommesse 2015. Nella notte decine di fermi in tutta Italia nei confronti di calciatori, dirigenti e presidenti di club. La polizia ha arrestato a Venezia il direttore sportivo dell'Aquila Calcio Ercole Di Nicola, 38 anni, considerato dalla procura antimafia di Catanzaro uno degli uomini chiave dell'inchiesta e sospettato di essere legato alla cosca calabrese Iannazzo. Alcuni giorni fa a Lido era stato arrestato l'imprenditore Saverio De Martino. L'uomo, da tempo residente in Laguna e attivo in diversi settori industriali, è ritenuto dagli investigatori un riferimento in terra veneta della stessa organizzazione mafiosa. Di Nicola si trovava invece di passaggio al Casinò. Deve rispondere di associazione a delinquere finalizzata alla frode sportiva aggravata, accuse che il suo legale ha respinto. A Padova, nella zona tra Abano Terme e Teolo, sui colli, il mondo del calcio dilettantistico è sotto shock e al tempo stesso arrabbiato per l'arresto, anche questo per associazione a delinquere finalizzata alla frode sportiva, del giocatore Emanuele Marzocchi, fermato nella sua casa nel Napoletano. Marzocchi, 31 anni, ha militato nella formazione padovana di Serie D del Teolo Thermal Abano tra gennaio e maggio. Le partite sotto accusa però non riguardano la squadra aponense ma due della Puteolana, compagine di Pozzuoli dove il centrocampista aveva militato in precedenza. Qualora Marzocchi dovesse essere effettivamente sporco, chiamiamo così, eccetera, chiaro che ci riterremo parte lesa. Il danno è comunque notevole. Abbinare il Thermal al calcio scommesse non è assolutamente un'immagine positiva che ne viene alla società. Negli atti della procura antimafia catanzarese figura anche la partita di Lega Pro Bassano-Monza del 21 dicembre 2014, finita 2-1 per il Bassano. Non sono coinvolti dirigenti o calciatori veneti, al contrario lo sarebbero l'amministratore unico, il direttore sportivo attuale e quello precedente della squadra brianzola. Tra i circa 70 personaggi coinvolti nell'inchiesta calcio scommesse c'è anche Arturo Di Napoli, ex attaccante di Venezia e Vicenza, ora allenatore della squadra maltese del Vittoriosa Stars dopo un'esperienza al Savona.